il traghettatore nella casa in riva al lago oramai la nebbia incorreva gli ultimi spazi lucidi di campo quando ad un certo punto un grido interruppe quel silenzio quasi tombale arrivò subito colui che accompagna ogni piccola anima sperduta e ogni piccolo essi compreso te sono caronte il traghettatore non lo so non lo so non lo so non lo so